Correte! Poverini, papà ti prego, no! Io spero che mi stanno in acqua in macchina a presta. E' aperti i finestrini? Come è aperti? Mi pare che è aperti. No, c'è, c'è la gente. Noi abbiamo perdito, papà. Ma che me perderò? Io sono in piedi, quelli sono, quelli che muorene. Ma hai capito quant'acqua c'è? Eccoli! Eccoli! Eccoli, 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 papà. Papà, non ti andare! Grin, non ci va, sta zitto, calmo. Per favore, vogliamo che tutti si mangiate? Dai, non c'è può lasciare lì. C'è la polizia! Ma non la vede, non vogliamo farne! Dile a farne! Dai, ce la fate, correte! Trovo, trovo! Andiamo, amore. Sì, però! Eccolo! Ma lo cazzo è il cazzo, torino? Papà! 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 Sì, sì! Sì, sì! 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 Vieni papà che la stai facendo? Grazie papi! Grande! Non voglio perderti! Non voglio perderti! Aurea non lo fa!